Che fai questa merda qui? Diokan che da un calcio che la tiro in figa al mondo, Dio Boia. Vamo a ver... Dio Boia, ma... Ma Diokan, ma se mi dice in una mesa e voi nell'altra, Dio. Jugamo a briscola o a scopa? Che jugamo, Diokan? Diokan, che? Qual è? Questo, Dio Boia. Dai, Diokan, adelante. Dai, Diokan, adelante. Con questo e con questo. Adelante, Diokan, che per lo meno terminiamo o no, Diokan? Diokan, me si ha revuerto il fusibile. Diokan, ora, però qui ha pedito un 22, Diokan, no un 21. Che cazzo va a la mesa, Diokan, Ator. Diokan, despertarsi. Che è Diokan? Un insulto molto feo. Che merda o che merda, Diokan. Lo oi dicono, Diokan, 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 e non è lo che è? Diokan, due bocadillo fallato. Diokan! 3 ore. Diokan.